Siamo così vicini, davvero vicini della nostra consacrazione, il giorno del momento della consacrazione alla Madonna, la consacrazione a Gesù Cristo per la mano della Madonna. E è molto comune oggi, questa che è la 19ª, no? Lezione sulla consacrazione, la persona dopo che ha meditato, diciamo, l'ha meditato sulla vita della Madonna, meditato verso se stesso, ha guardato verso se stesso, se la persona ha fatto davvero una meditazione, ha sentito, diciamo, come in certo senso siamo così lontano, non siamo così preparati per questo momento. E dico che è molto comune, ripeto, ho detto 2 volte, questa è la terza volta che dirò qui, che il segno caratteristico di una persona che è preparata per consacrarsi è non sentirsi preparato, no? Perché è una cosa così alta, un dono, davvero un dono, e diciamo molto al di là, no? Della nostra, diciamo, capacità, che è giusto sentire che non siamo davvero preparati. Così oggi vedremo proprio l'ultima parte, diciamo questa lezione, finiremo il trattato, proprio in questa 19ª lezione, e vedremo giusto nell'ultima lezione, la lezione 20, quella che finisce il nostro corso, il testo della consacrazione che sarà, diciamo, proclamato nella prossima settimana per tutti voi qui insieme. Così, che cosa abbiamo visto? La settimana scorsa, lezione scorsa, abbiamo visto, diciamo, le pratiche esteriori. Diciamo, e oggi vedremo giusto che cosa, diciamo, le pratiche interiori, che cosa dentro di noi, come un riassunto di queste, diciamo, tutte le lezioni che abbiamo sentito, un riassunto qual è? Dice, pratica interiore per divenire perfetti. Ma che cosa vuol dire perfetto? Adesso non avrò nessuno, diciamo, niente di sbagliato, niente. Vuol dire perfetto nel senso più letterale della parola, che vuol dire perfetto. No, perfetto vuol dire fatto per qualcosa. Che cosa manca per noi per essere d'accordo con, diciamo, un vero figlio della Madonna? Dice così nel numero 257. Numero 257 dice così: oltre alle pratiche esteriori di devozione di cui abbiamo parlato, che non bisogna omettere né per negligenza né per disprezzo, finché lo stato e la condizione di ciascuno lo permettono, ve ne sono delle altre interiori, adattissime alla santificazione per quelle che lo Spirito chiama ad una più alta perfezione. E utilizzo una formula, una frase profonda, che è interessante anche, diciamo, imparare da memoria. E come si dice anche in francese, par cœur, no? E che in portoghese si dice decorare, no? Nel senso, diciamo, di essere d'accordo con il cuore. È quando la mente è d'accordo con il cuore, no? Diciamo, avere non soltanto nella testa la frase, ma principalmente nel cuore, che dice così: fare tutte le azioni per mezzo di Maria, con Maria, in Maria e per Maria. Per mezzo di, con, in e per Maria. Sono questi 4 punti, sono gli ultimi, che San Luigi chiude il trattato facendo questo riferimento, dicendo così, e anche dice, onde farle più perfettamente per mezzo di Gesù, con Gesù Cristo, in Gesù e per Gesù. E adesso vediamo questo primo. Che cosa è fare tutte le cose per mezzo di Maria? Bisogna fare le proprie azioni per mezzo di Maria, cioè bisogna che obbediscano in tutte le cose alla Santissima Vergine e si conducano in tutte le cose con il suo Spirito, che è lo Spirito di Dio. Lui va a parlare che cos'è questo Spirito di Dio. Essere così, diciamo, la Madonna è così attaccata, così unita a Dio, che non possiamo distinguere. Esiste una cosa che è un modo di essere della Madonna e un modo di essere di Dio. No, è Lui stesso. La vita della Madonna è stato che cosa? Ogni azione della Madonna era essere unita al desiderio di Dio.
Diciamo, tutti noi, in certo senso, abbiamo desideri. Capire anche il significato della parola desideri, no? Desidera, diciamo, essere d'accordo con le stelle. È quello che diciamo di desiderare, diciamo, perché è essere d'accordo con le stelle, perché le stelle è che, diciamo, davano come fosse quello che tu desidera. Però per noi, diciamo, abbiamo desideri, purtroppo, è quello che San Luigi va a dire, che tanti nostri desideri sono lontani da Dio, ti porta per lontano da Dio. E per questo, diciamo, quando parla, San Luigi parla, tutti parlano dell'umiltà della Madonna, vuol dire questo, dire che per esempio la Madonna ha voluto di tal modo essere d'accordo con Dio, che dice, faccia in me quello che è d'accordo con la tua volontà. Diciamo, faccia con che la mia volontà sia d'accordo con la vostra. E parla molto della necessità di obbedire. Udire. Obbedire vuol dire, è quello qui. Perché è sentire, udire, obbedire vuol dire e fare quello che mi è stato comandato di fare. Diciamo, sembra difficile, è facile obbedire. Il difficile è quando tu voglia mettere la tua volontà in un posto più alto di quello che è la volontà di Dio per te. Dico perché qualcuno qui ha fatto cura dei bambini, no? E sempre qualche volta la difficoltà, dice, del bambino obbedire. Ma perché? Perché vuole imporre la sua volontà, pur essendo così debole, verso la tua che conosce. Dice un detto francese che diceva così, se la vecchiaia potesse, no? E la giovinezza sapesse, no? È così, perché quando qualche volta tu puoi, non sa. E quando tu sa, non può, no? Così è la bellezza, diciamo, di essere aperto il cuore, di obbedire, è utilizzare dell'esperienza dell'altro per te. Un autore diceva così, bisogna anche imparare con gli errori degli altri, perché tu non hai tempo sufficiente per commettere tutti. No? Non bisogna che tu vada a dire che attenzione, un buco. No, tu cade prima per dopo capire. No, si dice attenzione, è pericoloso cadere. Segua. E questo, diciamo, è l'obbedire. Ho sentito, ho fatto. E per questo, diciamo, un atteggiamento più, diciamo, anche quando fa riferimento, no, all'uomo e alla donna. La donna è molto orecchio, l'uomo è molto sguardo. Per questo qualche volta è più difficile l'uomo obbedire. Perché per lui, diciamo, soltanto quello che ho visto, anche ha difficoltà di avere più fede. Perché, diciamo, è così attaccato come San Tommaso, no? Al vedere, per credere, che mai, diciamo, non è molto di obbedire, però qualche volta, per questo che dico, obbedire a quello che merita essere obbedito. Perché qualche volta, purtroppo, quelli che sono più ingannati, le donne qualche volta. Lo dico perché? Perché qualche volta molto attento, gli piace sentire. E qualche volta no, è così preoccupata in vedere. Dice, con questa attenzione, Dio, tu devi obbedire. Per questo che San Paolo va a dire, la fede viene per l'orecchio, dell'udito. Perché è qualcosa che io non vedo, però che succede? Una volta che mi hanno detto che è così, crederò. Per questo, per il mondo, sguardo. Devi vedere, non credere soltanto quello che tu senti. Per Dio, tu devi dare più attenzione a quello che tu senti che quello che tu vedi. E bisogna dire così, prende questo, parlando di cose, obbediscano in tutte le cose alla Santissima Vergine e si conducono in tutte le cose quel suo spirito che è lo spirito di Dio. Quelli che sono condotti dallo spirito di Maria sono figli di Maria. Quelli che sono condotti dallo spirito di Maria sono figli di Maria.
forti, perché ho ricordato che qualche giorno fa, anche nella preghiera, no? Monstra te se matrem, quello che diciamo c'è nella Ave Maristella, il monaco che era diciamo un po' provato, in difficoltà, e si avvicina alla statua della Madonna e dice, sentiva quella tristezza intera di mostra te se madre, ossia dimostra che tu sei la mia madre. E quella Madonna è preso vita, ha guardato lì e ha detto, mostra te sei figlio. Se tu vuoi che io devo dimostrare che sia la tua madre, prima tu devi agire come figlio. È questo che non vogliamo. Vogliamo soltanto, venga a me il tuo regno, no? Ma non vogliamo di andare, di donarsi, di consegnarsi verso il regno di Dio. Vogliamo che le cose vengano a noi, però noi non, alla fine non facciamo quello che Dio voglia. Per esempio, San Bernardo, quando parlava, San Bernardo di Chiaravalle, quando parlava, per esempio, dicendo che la temperanza genera la ricchezza e la ricchezza genera la intemperanza. Perché diceva così, è naturale che una persona che, diciamo, pur non guadagnando molto, ma sia così temperante delle spese, che diventi ricco. Ma qualche volta, quando la persona diventa ricca, non sia attento, quello lì, qualcosa di più ti fa anche intemperante. Così la persona che cerca di mettere la sua vita d'accordo con Dio, naturalmente e anche soprannaturalmente, la grazia di Dio viene a te. Però quante volte io vedo una persona, diciamo, fare le preghiere a Dio, volendo salute, volendo, diciamo, pace, però la sua azione di tutti i giorni è creare confusione. E alla fine dice, come Dio non porta la pace alla mia famiglia? Aí si dice, ma che cosa tu stai facendo per avere la pace nella tua famiglia? Tu sei un strumento di unione, di armonia, o tu sei un strumento di divisione, di confusione? Tanto che tu puoi vedere, se tu cominci a chiacchierare, diciamo, allungare, può dire così, con la persona e capire il problema dell'altro, vado a vedere che la ragione dei problemi è nella persona. Perché se tu parli con il marito, dice la moglie, se parla con la moglie, il marito. Se tu parli con ambedue, sono i figli. E se tu parli con i figli, sono i genitori? Dice assim, ho capito, il problema sono in tutti. È questo che dobbiamo essere sincero, e San Luigi va a chiedere in questo periodo di meditazione, questo conoscere se stesso, per non trovare le soluzioni fuori in questo senso, e non trasferire la soluzione per gli altri. La soluzione viene di dentro di noi, no? Ricordo qui una storia che era così. Era un uomo, era un monaco considerato santo, e un altro diceva, lui c'era questa possibilità di leggere il cuore degli altri, e anche di sapere le cose che erano proprio nascoste, come San Pio di Pietrelcina e tanti altri. E un uomo ha preparato, diciamo, una trappola per questo santo. Che cosa ha preso? Ha preso un piccolo uccello, un uccellino, l'ha messo dentro della mano. Ha chiuso la mano e ha detto così. Domanderò a questo uomo se davvero lui conosce le cose. Sì, dice, io con l'uccello nella mia mano. E domanda, questo uccello è vivo o è morto? Se l'uomo dice che è vivo, io chiudo forte la mano e lo uccido. Se l'uomo dice che è morto, io apro e presento, guarda, io ho preparato questo per mostrare davanti a tutti gli altri, come quell'uomo, diciamo, era un bugiardo, questa è la sua intenzione. E che succede? In quel momento lì, arrivano tante le persone che volevano parlare, così dici, se tu sai le cose, se tu sei capace di leggere il pensiero degli altri, mi dica, ho un uccello nella mano, la mia mano indietro così, questo uccello è vivo o è morto? L'uomo ha guardato
con sguardo severo verso lui dice, guarda, la risposta è nella tua mano. No, la risposta è nella tua mano. Ossia, la risposta per il bene o per il male tuo è nella tua mano, perché nessun altro è capace di fare un male spirituale contro di te, nessuno fuori di te, soltanto noi che siamo capaci, perché come San Paolo diceva, può uccidere il corpo, ma contro l'anima nessuno può fare. Così diciamo, la risposta del futuro nostro è sempre nella nostra mano. Io dicevo un'altra cosa. Io dicevo, per esempio, quando una persona è preparata per la consacrazione, dice, Padre, non mi sento degna. Davvero, tu non sei degna. Non mi sento, diciamo, preparato. Davvero, tu non sei preparato. Non mi sento, diciamo, capace di seguire quello che San Luigi, diciamo, chiede. Davvero non siamo preparati, però diciamo Dio che può fare questo dentro di noi. Qualche volta facciamo la domanda se adesso, non lo so, ho 50, 60, 70, 90, 100, non lo so, no? Non lo so, che succede? Ho domandato a un uomo così, un uomo adesso conosco, è il paese l'uomo più anziano del mondo, no? L'uomo più anziano del mondo. Sai che le 50 persone più anziane del mondo, 49 sono donne, no? Soltanto un uomo, quello più... Io una volta ho domandato all'uomo, uno dei più anziani, come tu riesci a... che cosa tu hai fatto per vivere tanto finora così? Non sono morto. L'unica cosa che ho fatto. E l'altro ha detto così, no? Che cercava il cibo, l'altra cosa dice, la preghiera. Un'altra ha detto così, ho pregato tanto, no? Però una volta, quello che ricordava un uomo anziano, ha detto così, ha conosciuto un istituto, un istituto religioso e diceva, guarda, se io fossi un giovane, è così bella questa missione che tutti fanno, che se fossi così giovane il mio desiderio era di entrare e fare lo stesso. E tutte le persone hanno piaciuto il commento. Io ho presentato una volta al nostro fondatore dicendo così, lui in quell'epoca c'erano più di 80 anni e diceva così, la risposta di questa persona per me non è la più giusta, perché una persona, indipendente dall'età, 50, 60, 70, quando trova quello che deve consegnare la sua vita, non importa quanti anni tu hai, tu devi iniziare quel momento in poi. Diciamo, la persona, se tu non hai più forza fisica di fare qualcosa, ma sempre c'è tanta cosa che tu puoi fare. Dice, non importa il momento, importa giusto con quello che tu fai di adesso in poi. E questo risponde a un'altra domanda che mi hanno fatto sulla consacrazione. Guarda, io non so che cosa ho fatto davvero nella mia vita. Sarà che diciamo, penso che ho fatto molto male, penso che diciamo, non è andato bene, non ho fatto quello che io devo fare. Sì. Brava. Adesso la tua responsabilità non è tanto in funzione del passato, è in funzione di oggi e poi. Ma adesso con la consacrazione della prossima domenica, diciamo, che cosa farò? Dici, questo che importa, di oggi in poi, e non quello che tu hai lasciato di fare indietro. C'è un fatto bellissimo, durante la Seconda Guerra Mondiale, un uomo era stato militare, l'uomo è stato militare, è stato proprio, diciamo, c'è diverse malattie, no? Era ferito, e diverse, diciamo, cose che sapeva che non c'era soluzione, però era nel letto, un uomo era proprio ateo, ma ha visto una suora giovane, no? Più o meno giovane, che faceva cura di lui nell'ospedale, ma quella, diciamo, pietà di quella suora, quando non c'era niente, diciamo, cosa più specifica da fare, lui vedeva la suora pregando il rosario. Vedeva il rosario costantemente e lui si è commosso e una volta ha domandato così, da quanto tempo tu preghi il rosario? Dice, guarda che dal tempo che mi conosco come persona, da bambina,
io prego il rosario con la mia famiglia. Ho imparato con la mia madre, ogni giorno ho pregato il rosario durante tutta la mia vita. E l'uomo io, più 60 anni, mai ho pregato un rosario. E ha fatto qualcosa così. Ha domandato quanti rosari io devo pregare per in 3 anni, dare un rosario per giorno nella mia vita. Hanno fatto un calcolo altissimo, più di 50-60 rosari per giorno. Lui era lì nel letto dell'ospedale, così, e sai che quel calcolo che l'uomo ha fatto? Lo ha vissuto 3 anni, è morto nel giorno che ha compiuto un rosario per giorno. No? La sorella dopo ha raccontato commossa, perché lui passava tutto il giorno pregando. Ricordo un altro fatto, che era una coppia che diciamo, vivevano, però non erano sposati, sapevano che non c'era, diciamo, questa possibilità anche di sposare. Lui diceva così, era un italiano, però non abitava in Italia, un uomo, diciamo, molto di buona famiglia del nord d'Italia, perché, diciamo, le sue antenati hanno studiato con il re d'Italia, e lui ha conosciuto la Chiesa Cattolica, si erano separati, e adesso dice, che cosa faccio? Dice, devo prendere una soluzione importante per parlare con la mia moglie, no? Con quella che la persona dice, però sarà che quella persona è preparata per sentire quello che devo dire? No? E lui diceva, ha preso un pullman, un viaggio lungo, 3.000 chilometri. In Brasile erano più di 50 ore di pullman. E lui ha cominciato, sai, devo iniziare a pregare. Lui durante tutto quel momento lì ho pregato, non so quanti rosari, davvero, ho cominciato di tutto il percorso chiedendo a Dio che preparasse l'altro per quello che devo dire. Una decisione bella dal punto di vista della fede. E succede che quando lui è entrato a casa, la moglie è avvicinata a lui, guarda, devo parlare con te una cosa. Dice, giusto quello che lui ha chiesto. Da tutto il viaggio, lui ha cominciato a piangere perché lui non c'era, diciamo, non sentiva preparato per iniziare quella proposta, no? Quella richiesta. E la persona altra ha parlato. E alla fine lui, dopo questo giorno, ha fatto il proposito del rosario e da comunione ogni giorno, ambedue, che, diciamo, fanno insieme ogni giorno la comunione, perché lì hanno fatto un proposito, questo proposito deve essere mantenuto con l'Eucaristia e col rosario. No? E San Luigi dice che devo fare le cose per mezzo di Maria. Dopo disse che lo Spirito di Maria, diciamo, è lo Spirito di Dio. Un po' dopo, nel numero 259, dice così, che l'egoismo è la cosa che più allontana da Dio, perché diventa una persona che è egoista, è un idolatra, perché mette se stesso nel posto di Dio, perché l'idolatria è giusto questo, qualsiasi cosa che tu metti, diciamo, Dio in un punto, Dio mette Dio in secondario, no? È il secondo e non il primo, è una forma di idolatria. Dice, affinché l'anima si lasci condurre da questo Spirito di Maria, bisogna prima rinunciare al proprio spirito, alle proprie vedute e alla propria volontà, prima di fare qualche cosa. Per esempio, prima di pregare, di celebrare, di ascoltare la Santa Messa o comunicarsi, eccetera. Perché se noi seguiamo le tenebre del nostro spirito e la malizia della nostra volontà e delle nostre opere, sebbene appaiono buone, poniamo ostacolo al Santo Spirito di Maria. Noi diciamo che qualche volta, quando tu prendi la tua decisione, di fronte alla decisione della Madonna, possono apparire buone. Però diciamo, non sono d'accordo con Maria, dice il 2. Bisogna consegnarsi allo Spirito di Maria per essere guidati nel modo che essa vorrà. Bisogna mettersi e rimanere nelle sue mani virginali come un strumento nella mano dell'operaio e come un liuto nelle mani di un buon suonatore. Così, per esempio, con una penna. Una penna, per esempio,
non posso dire è una volontà. La penna fa quello che io faccio con la penna. Diciamo, se è per scrivere, la penna scriverà quello che io voglio. È la volontà dell'altro. Così il vero schiavo della Madonna agisce così. Signore, voglio essere, diciamo, come un strumento nella mano di un operaio. Diciamo, come di un bel artista che utilizza gli strumenti. Immaginare se l'artista va, per esempio, quando fare così, gli strumenti, no? Il martello, l'altro, cercano di fare un'altra cosa. Mai riesce a una buona opera. Il problema è che sempre pensiamo che la nostra volontà è superiore. Per mai può essere superiore alla volontà di un altro. Per non sulla volontà di Dio verso di me. E dice così, terzo, bisogna di tanto in tanto, durante e dopo l'azione, rinnovare lo stesso atto di offerta di unione, poiché più lo si farà, più ci si santificherà e più presto si giungerà all'unione con Dio. E l'ultimo parla, diciamo, con Maria, del numero 260. Che cos'è fare le cose con Maria? Bisogna compiere le proprie azioni con Maria, vale a dire, riguardare Maria in ogni azione come un modello completo di ogni virtù e perfezione. Bisogna, portanto, che in ogni nostra azione esaminiamo come le ha fatta e come le farebbe Maria se fosse al nostro posto. Ho spiegato nella settimana scorsa, mi ricordo questo, che diciamo ogni atto nostro deve prendere una decisione, nel lavoro, a casa, anche diciamo acquistare qualcosa, un vestito, acquistare diciamo perché sarà che questo è d'accordo con Maria? Abbiamo parlato per esempio nel corso degli angeli, no? Mi ricordo che abbiamo parlato come l'armadio della Madonna, apri il tuo, dici, sarà che se è una donna, un uomo, San Giuseppe gli piacerebbe questo? O se la Madonna utilizzerebbe questo? Perché sono tante cose, diciamo, almeno per dire strane, diciamo, brutte che si vede, dici, mio Dio, sarà che la persona, qual modello, no? Che la persona prende? È proprio questo. E per ultimo, si dice così, per Maria, nel numero 2, dice, infine, bisogna fare tutte le azioni per Maria, perché quando uno si è consacrato interamente al suo servizio, è giusto che faccia per essa come un familiare, un servo, un schiavo, non che le ritenga come fine ultimo dei suoi servizi, il quale è solo Gesù Cristo, ma come suo fine prossimo, mezzo misterioso e sicuro per andare a Lui. Come buoni servitori e schiavi, non bisogna rimanere inoperosi, ma appoggiati alla sua protezione, dobbiamo intraprendere e fare grandi cose per questa augusta sovrana. Bisogna difendere i suoi privilegi quando sono contestati. Tante volte una persona parla di Gesù, parla contro Gesù, parla contro la Madonna e rimaniamo zitti. Per se qualcuno dice qualcosa che purtroppo anche siamo, tu si arrabbia. Come non avere un vero devoto della Madonna, un vero figlio, questo desiderio di difendere la sua Santa Madre, il suo Divino Figlio. Dice, bisogna parlare e gridare contro quelli che abusano delle sue devozioni per oltraggiare suo Figlio e nello stesso tempo stabilire questa vera devozione. Non bisogna prendere da essa per questi piccoli servizi, sino l'onore di appartenere ad una così amabile principessa e la felicità di essere con essa uniti a Gesù suo Figlio, con un vincolo indissolubile nel tempo e nell'eternità. E finisce dizendo così, glória a Gesù in Maria, glória a Maria in Gesù, glória a Dio solo. No? E viene l'ultimo punto del trattato, che è questo, e che finiremo proprio così, che lui parla della comunione, perché la impressione lui parla prima, però della comunione dice così. San Luigi Maria Grignon di Montfort dice così. Prima della comunione lui spiega come la persona deve prepararsi per fare una buona comunione. Dice, e dopo la comunione come la persona deve fare la preghiera. Dice così,
rinuncerai al tuo fundo. Prima cosa che devi fare, ti umilierai profondamente davanti a Dio. Secondo, rinuncerai al tuo fundo tutto corrutto e alle tue disposizioni, per quanto il tuo amor proprio te le faccia vedere tutte buone. Qualche volta amiamo così i nostri pensieri, che tutto che facciamo sembra essere buono. Una volta ho trovato una piazza, si è avvicinato a noi, eravamo lì, come araldi in una piazza aspettando alcuni che venivano, e proprio un uomo era là, diceva, lui ha detto, come essendo un assassino, ha ucciso 4 persone, ma ho cominciato a chiacchierare con lui, qualcosa di forte, no? Lui sempre la cosa più brutta che spaventava è che lui spiegava quello che faceva, come lui è entrato in una casa per rubare. E c'era lì il proprietario. E l'uomo si era arrabbiato, ma dice, gli ha detto così, quando vado a rubare, ho rubato soltanto quello che erano ricco. Ma almeno diciamo, non è virtuoso per rubare il povero, non riesce niente per rubare. No? Dice, e giustificava l'azione dicendo che quel ricco ha rubato di un altro. E lui faceva giustizia. E dopo ha detto così, ero lì, ma l'uomo era arrabbiato, vieni di fronte a me, io ero con una pistola, ho ucciso, però ho fatto in legittima difesa. Ma diceva le cose più cattive con giustificazione. Prendo un esempio esageratissimo, no? Per vedere come la persona sempre fa il male pensando che fa un bene. Per questo dovremmo fare un esame di coscienza chiaro verso le nostre azioni. Perché la tua azione che tu pensi che sia buona davanti agli altri si arrabbia con te. Ma perché? Devi avere un altro punto di riferimento che non sia il tuo modo, ma quello di Dio. Comandamento non rubare, comandamento non uccidere. No? Lui, quando rubava quell'altro, diceva che faceva per giustizia. No? E ripeto la frase che ho sentito qualche giorno fa. Tu vada in un carcere, tu non trova, diciamo, un assassino, tu trovi un giustiziere. Persona che ha fatto qualcosa per giustizia. Quello che la persona pensa. Per questo il punto di riferimento è sempre Dio. E parla qui della comunione e tutte che cosa dovremmo fare per la comunione. E finiamo questa parte qui, no?